Ciao ragazzi, mi sono appena arrivate le vaschette della LIPAVI che hanno una capienza di circa 11 litri, ma ce ne sono anche di più grandi o più piccole. Nulla, sono fatte veramente molto bene, a parte che sono in policarbonato e non è la solita plastica che viene utilizzata comunemente per contenere gli alimenti, mentre con questi ci si può anche cucinare per le cotture a bassa temperatura con il sottovuoto. Io personalmente le ho prese per diciamo un banco bar che ho costruito. Infatti, come vedete, diciamo, queste sono delle vaschette in cui io andrò a inserire o dei liquidi o normalmente del ghiaccio, e si adattano perfettamente alla nicchia che ho creato. Devo dire che sono fatte molto bene, anche se cadono per terra non hanno grossi danni, quindi non c'è il rischio che possano filarsi o niente o quant'altro. E ne ho prese praticamente due, dove in un'altra ho realizzato un foro per, diciamo, lo scolo dell'acqua. L'ho bucato semplicemente con un trapano e all'interno poi ci ho inserito un tubicino con lo scarico. Ripeto, sono fatte molto bene, ce ne sono di diverse misure, arriva anche all'interno della scatola un piccolo, diciamo, opuscolo dove ci sono tutti i prodotti della LIPAVI, come è descritto nella descrizione. Costano un po' di più, però sono qualitativamente parlando sono molto superiori. Infatti vedete, ci sono 11 litri, è veramente bello e resistente. Spero di esservi stato utile. Se ci sono delle domande scrivetele pure nel form di Amazon, cercherò di rispondervi il prima possibile. Ciao a tutti. I like it a lot. Like, if you feel it, it's really sturdy. Right? It's really sturdy. It doesn't feel like it's cheap plastic. It was really easy to clamp my SUV onto it as well too. And then, as you can tell, it's working really well. I did also get this rack that, well, bought separately. It doesn't come with it. That fits perfectly into this. But yeah, I mean, look, this, nice sturdy material, working really well. Clamps onto my SUV extremely well. I mean, I'm not sure what else to tell you guys about the container, but hey, it works, sturdy, and it's good. So if I think it works really well when you have a rack, because actually beforehand, I used to use one of these pots to do my sous vide, and put all my stuff in there. It wasn't really cooking proportionally, so this container has helped a lot, especially with the rack as well. Alright guys, enjoy.